Amici di Paesaggi di Gusto, nel cuore della bella città di Treviso, in realtà abbiamo trovato un piccolo angolo di Venezia e raggiungo l'amico Fabio Zanata perché siamo di fronte a quello che è il suo bacaro, il classico bacaro veneziano. Fabio, prima ancora di parlare di cosa beviamo e di cosa mangiamo, perché si chiamano bacari? Bacari perché erano la rappresentazione del ritrovo, dello scambiarsi, di chiacchierare, di bere assieme e di far quattro ciaccole. E perché un bacaro a Treviso? Ho voluto trasferire una parte di Venezia qua, perché non mancava, secondo me, con i miei sentimenti sulla gastronomia, mi sembrava che ci dovesse essere. Che poi Treviso con i suoi canali, in alcuni scorci, ricorda la bella Venezia. Sì. Fabio, al bacaro si beve, ma non solo, si beve in compagnia delle belle persone, ma si beve in compagnia di buon cibo anche. Naturalmente. Noi abbiamo, come Venezia, abbiamo una selezione di cicchetti, le cose più appetitose, più invitanti, e abbiamo creato anche una cucina semplice, come mangiare a casa, senza intingoli particolari, proprio nella semplicità. Fabio, dimmi due piattini che Marco in cucina prepara. Normalmente da noi il baccalà alla vicentina con la polenta morbida, e dopo si diletta su degli antipasti dove crea una varia di composizioni che vanno dal salmone affumicato scozzese al baccalà mantecato senza latte, perché da noi non si usa il latte. La sarda in saor, senza l'isca, e tutto un insieme di cose che... vogliamo essere un po' diversi dagli altri. Ecco. Invece bere, lo spritz regna sovrano. Sempre, assieme al prosecco. Certo, al buon vino. Naturalmente. Però anche vino bianco fermo. Sì, naturalmente. Qui nel territorio ci sono degli ottimi produttori, a cui si va a tingere chi vuole un certo tipo di qualità. Allora, senti, mentre mi offri un goccio di buon vino, io ricordo Bacaro San Michele nel cuore di Treviso, venite dall'amico Fabio, ditelo che vi abbiamo mandato noi, così pagate il doppio. No, assolutamente, così ci fai anche un bel trattamento. Insomma, dai, facciamoci insieme, metti anche da bere.